numero 5 questa cassetta completa è davvero capiente dati i suoi sei ripiani regolabili e le sue dimensioni di 46 per 28 per 25 centimetri è realizzata in materiale antiurto ed impermeabile e adatta per essere utilizzata in ogni luogo si desideri pescare il coperchio è traslucido per permettere una visione delle attrezzature in essa contenute ma al contempo proteggerle dai danni della luce del sole numero 4 ha un grande scomparto superiore con una resistente clip di bloccaggio la cassetta è inoltre dotata di 4 cassetti estraibili con divisori rimovibili i divisori possono essere regolati per creare tra 3 e 13 scomparti per una soluzione di archiviazione completamente personalizzata i cassetti sono trasparente permette una facile identificazione del contenuto costruita per durare è leggera e resistente realizzata in plastica pesa 1,4 kg numero 3 questa cassetta per attrezzi da pesca permette di mantenere tutti i tuoi accessori ordinati e facilmente disponibili ganci ami galleggianti ed esche artificiali c'è uno scompartimento per ogni cosa il materiale plastico di cui è costituita è molto resistente e dallo stesso tempo flessibile numero 2 cassetta per attrezzi da pesca funzionale e di alta qualità può essere utilizzata per quasi tutte le tecniche di pesca di robusta costruzione ha un'ottima lavorazione e materiali resistenti per durare a lungo ha una maniglia robusta e un funzionale a rilascio rapido dispone di 20 scomparti fissi e 7 regolabili che possono essere suddivisi a sua volta in 17 scomparti ha una profonda sezione inferiore per accessori più grandi numero 1 la valigetta per la pesca plano 737 è tra le migliori in commercio per materiale d'utilità e organizzazione degli scomparti le sue dimensioni sono 54 per 30,5 per 30,5 centimetri è dotata di un ampissimo sistema di raccolta e contenimento dell'attrezzatura composto da tre cassetti inferiori un accesso superiore e tre larghe cassette ad inserimento scorrevole questa valigetta per la pesca anche tre rastrelliere removibili apposite per il contenimento delle esche il colore disponibile è verde beige e e e e e e e